benvenuti nel mio canale in questo video vi mostro come sbiancare i denti naturalmente in casa con questi ingredienti naturali con questa tecnica non andrete a danneggiare i denti nello smalto dei denti potete iniziare versando un po di dentifricio e dovrete appunto utilizzare delle pastiglie di carbone attivo fate attenzione quando aprite la pastiglia versate il contenuto nella ciotola e iniziate a mischiare il composto fino a quando raggiunge questa consistenza potete ora prendere uno spazzolino pulito e iniziate a lavare i denti con questo composto dopodiché dovrete lasciarlo 5 minuti andate poi a rilavare i denti ma non è finita qua prendete dell'olio di cocco la quantità di un cucchiaio e iniziate a sciacquare i denti con quest'olio di cocco per 10 15 minuti questa tecnica si chiama oil pulling ed è molto famosa in tutto il mondo vedrete così i risultati immediati potete ripetere questo due o tre volte a settimana e sentirete i denti molto più bianchi e puliti condividete questo video con i vostri amici lasciate un mi piace a dimenticavo di farvi vedere la mia opera d'arte quando ho aperto la pastiglia di carbone attivo ed è volata dappertutto ho creato quest'opera d'arte questo quadro